Musica Chiara Chiara Fatti mandare la 11 Fatti mandare raio Fatti mandare la 11 Fatti mandare la 11 Povera ragazza, va giù Povera ragazza Non stai legata, è chiaro? No, mamma No, è libera Sì Sì Chiara che sei? Ah scusami Come stai? Ah scusatemi un attimo Chiara Sì Chiara non ti preoccupare ti abbiamo salvato Chiara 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 Ti abbiamo salvato Non so se siete stati informati Per mandare la stradale Magari la occupanza Colle del piacere va aprire un pochino tutte le finestre Dove? Sì C'entra praticamente All'entrata quella prima di Della Della E' informata Al di agnar Venendo dal Dall'odessa all Germano Prima dadurch è quite Che sono i semi Doveggoverneti Chiao Chiara Povera ragazza povera ragazza